Allora, buonasera a tutti, mi chiamo Giuseppe, ho quasi 31 anni e vengo da Trapani. Io sono qui per Prove e Provini e proverò diciamo, a cantarvi qualcosa così, tanto per vedere la mia voce, per darvi un assaggio di quello diciamo, che posso riuscire a fare. Abbiamo sciccareddo, davvero saporito. A mia mi l'ammazzaro, povero scecco mio, chi bella voce via, variano un grande non risciccare e dore nome core, come io dai a scordare. Ciori, ciori, ciori di tutto l'anno, l'amore che mirasti te lo torno. Ciori, ciori, ciori di tutto l'anno, l'amore che mirasti te lo torno. La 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 la. Grazie e alla prossima. Ciao a tutti. Tutto sia comunque scritto, quindi tanto vale che non sudi. Nasci da incendiario, muori da pompiere, dicono che devi proprio farti fuori. Se vuoi fare rock in qualche modo, che ti portiamo i fiori lì nei cimiteri. Mi dici, sei già dentro l'happy hour, vivere costa la metà. Sei a terra, non si risciare mai. Ti diranno sei finito, non ci credere. E ti compare solo su di te. Uno su 1000 ce la fa. Ma come dura la salita? In gioco c'è la vita. Il passato non potrà tornare uguale mai. È quel che impara adesso, ognuno pensa solo a se stesso. Scende la pioggia, ma che fa? Trova il mondo addosso a me, per amore sto morendo. Signore e signori, vi presento, sono Tony e siamo qua per Prove e Provini. L'altro giorno è capitata una cosa strana, siamo entrati in una pasticceria e una signora mangiando ha trovato un pelo d'ascella sotto una fetta di cassata siciliana. Irritata, la medesima è andata all'interno del laboratorio chiedendo come mai questo pelo d'ascella si trovasse all'interno della cassata siciliana. Il pasticcere disinvolto risponde: signora mia, è meglio che non vedo come facciamo le scoizze di cannola. Buongiorno a tutti, io sono Giovanni Cosso Antonio, sono qui per Prove e Provini. E quindi vi racconterò qualcosa che vi farà sorridere e anche piangere, perché molti non ce la fanno più da tenersi la pancia, o piangono se la fanno addosso. Quindi io faccio il come di conversazione a tempo perso, anche se sono laureato in pedagogia, ma purtroppo sto in mezzo alla via, perché se non trai qualcuno che ti raccomanda ogni giorno non puoi fare nulla. Allora, come primo barzelletta vi racconterò la storia di un signore che aveva purtroppo l'abitudine di avere gli animaletti nel basso ventre, e così invece di comprare il mommo in farmacia, che costava un po' troppo per lui, comprava un po' di pepe, un po' di cera, scusate l'introduzione, ma c'è stato un signore che ha chiesto un'informazione. Un po' di pepe, un po' di cera e polvere di marmo, e ogni volta se la metteva dentro i pantaloni. A questo punto uno gli disse: ma sono una settimana che metti la polvere di marmo, la cera e il pepe, ma che ci fai di sta roba? Cioè, sai, gli animali scivolano sulla cera, sbattono la testa contro il marmo e starnutiscono col pepe. Allora, starnutiscono col pepe, scivolano sulla cera e sbattono la testa contro il marmo. Quindi, oppure quello che si metteva il ghiaccio trittato sempre, quindi loro si staccano coi denti. Ridevano sempre così, no? Tremavano dal freddo e non si attaccavano. Buonasera signori, buonasera. Siccome non sono ancora partecipato a una trasmissione televisiva, televisiva, e sono anche un poeta dilettantistico, posso partecipare. Ho partecipato anche alla trasmissione di Costanzo Show, Prova 2, poi ho fatto dei programmi pure come anche attore, diciamo bazzellettista, so parlare bene anche il catanese. Senti, bella, che fai piano? E come quanto comando, se potremmo spacchiare un poco, perché o Palermo va in tempo secco, o Catania si sa voi perché fece l'amicizia con Palermo,
Sente, tenete freddo sta allievo, che io ti parlo assai piano piano catanese. Scusate, adesso posso intervenire dallo stadio di San Siro che c'è la partita internazionale Inter Real Madrid. Scusa Ciotti da San Siro, scusami da Bologna, dall'Aro di Bologna, ahimè. Il Pedrosino da Marsala è passato in vantaggio, Pedrosino 2, Bologna 1 e siamo alla semifinale di Coppa Italia dilettantistica. Scusa, ha raddoppiato ancora il Real Madrid 2, Inter 1. Scusa Emilia Tonina Scannate che vi parlo ancora dallo stadio di San Paolo dove il Pedrosino ha ridotto le distanze. Perciò quindi stasera sono venuto qua, sono in compagnia con un mio amico che da parecchi anni che ci dovevamo incontrare, finalmente è arrivata la volta buona e per cui vorrei aggiungere una cosa, siccome io molto probabilmente non ho fatto altro nella vita di annoiarmi un pochino, quindi stasera mi sento un pochettino su di giri. Non su di giri nel senso, cioè vorrei sottolineare una cosa, siccome ci sono parecchie donne e parecchie ragazze e parecchie femmine pure, che non solo che sono simpatizzanti per queste ragazze, quindi la cosa rimane solo lì, c'è un fatto ben preciso, queste ragazze dovrebbero assumere un atteggiamento quasi che so, di un sorriso, un saluto, eccetera, eccetera. Io ben vengano queste cose, per cui io mi congedo anche a loro, nel senso dello sguardo, di un sorriso, eccetera, eccetera.